Guido Bertolaso dice che potrebbe scomparire la razza italica, capito? Io tra secolo, tra secolo, tra secolo non esiste la razza italica, non esiste la razza francese, non esiste la razza spagnola, capito? Diciamo che corso modo l'umanità si vede in un'umanità bianca, un'umanità nera, un'umanità gialla, ma non esiste la razza italica. Ma cosa dici? Guido Bertolaso, ma che te l'ha data la laurea? Ma ce l'hai la laurea tu, Guido Bertolaso? Dici che l'inverno demografico potrebbe far scomparire la razza italica, forse di razza italica magari poteva parlare del povero duce. L'inverno demografico? Ah beh, ma se siamo 60 milioni di abitanti, ma quale inverno demografico? Ma falli tu i bambini, Guido Bertolaso, falli tu. Lo sai che si fa fatica a fare i bambini? Ci vogliono tanti quattrini poi per tirare sui bambini, la razza italica, non c'è la razza italica, non c'è mai stata, non c'è la razza spagnola. C'è l'umanità e basta. C'è l'umanità e basta, capito? C'è l'umanità. Perché te l'ha data la laurea, Guido Bertolaso? Io non ho di certo. Grazie, grazie, grazie.